La realtà. Un gioco di forme illusorie. Un gioco nel quale i mortali hanno fatto presto a destreggiarsi. Nascondi chi sono e aiutami a trovare la maschera più adatta alle mie intenzioni. William Shakespeare. Maschere. Agli esseri umani sono sempre piaciute. Trovano confortevole celare il loro vero io dietro una maschera. Ma perché lo fanno? Qual è lo scopo di questa incessante mistificazione che li porta immancabilmente a smarrirsi? Perché l'uso eccessivo di una maschera può essere pericoloso, eppure sembra che nemmeno avvertano il dispiegarsi dell'ombra della personalità, presi come sono dall'esigenza di rispondere alle richieste del mondo esterno. Alienazione. A questo porta recitare perennemente un ruolo. Ed è così che, oltre a smarrire se stessi, si perdono di vista le cose importanti. Come l'amore. Che bello l'amore. Forse la più dolce e terrificante forza che sia mai stata creata. Ma come hanno fatto a perderti di vista? A dimenticarsi dell'esistenza di qualcosa di così puro e sublime? Non dice niente. C'era da aspettarselo. In fondo, cosa può mai essere l'amore se non una segreta pazzia, una opprimente amarezza? È una benefica dolcezza. È questo il più grande dono e la più grande maledizione dell'umanità, l'inconsapevolezza. Dopo così tanto tempo avrei dovuto farci l'abitudine, eppure non riesco ancora a capacitarmi di come l'essere umano ignori totalmente gli effetti di questa mascherata che mette in atto da secoli. E più passa il tempo, più l'ordita trama si infittisce, prosciugando avidamente la vita stessa. Ah, vita, come ti hanno ridotto. La verità è che non ti meritano, non hanno mai saputo apprezzarti. Guardali, ti devono tutto. E l'unica cosa che sanno fare è trascurarti. Di continuo, poi. Perché ti ostini a rimanere? Cosa ti spinge a startene qui sin dall'alba dei tempi? Ti ammiro. Dico davvero. Spero che anche loro un giorno possano rendersi conto della tua immensa grandezza. Buona fortuna. Ama la vita più della sua logica. Solo allora ne capirai il senso. Solo allora ne sentirai la melodia. È come se avessero perso la bussola, come se ogni loro atto venisse costruito di volta in volta in virtù del ruolo che sono chiamati ad interpretare.
mi domando se, una volta rientrati nelle loro dimore, riescano a riconoscere chi li osserva attraverso lo specchio. Quando è che la smetterai di blaterare come un vecchio pazzo? Non sei mica tenuto ad ascoltarmi. A volte ti invidio, sai. In fondo, sei l'unico che riesca a vedere il loro vero volto in mezzo a quella moltitudine di personaggi che sono abituati ad interpretare. Beh, d'altronde, io sono l'unica certezza che hanno. Già, l'unica certezza è la morte. E non importa chi sei stato. Non importa quali o quante maschere hai indossato, perché davanti a lei sarai esattamente come tutti quanti gli altri, frangibile. Chi è colui così gagliardo e forte che possa vivere senza poi morire? E da colei che è tutto, Madonna morte, l'anima sua possa far fuggire. La morte è schifosa, la morte è lasciva, la morte, la morte che arriva. Verrà la morte e i tuoi occhi avrà, e la bellezza tua, vanità di vanità. Verrà la morte e a te, che non sei niente, porgerà la mano in mezzo all'altra gente. E tu sarai il primo, come vorrà la sorte, a danzare con lei la danza della morte. Amore, vita, morte. Li hanno avuti sotto gli occhi praticamente per tutto il tempo, eppure non li hanno notati nemmeno. Sono così assuefatti a questa messa in scena da aver perduto qualunque contatto con la realtà. E così facendo hanno dimenticato anche i loro sogni e le loro speranze. Che cosa è rimasto di essi? Un vuoto involucro, privo di personalità e colmo soltanto di artefatti. Mi chiedo se salvaguardare le apparenze meriti davvero il sacrificio della propria essenza e la perdita di qualunque contatto con la realtà. Ma magari è la realtà stessa ad essere un inganno. Se così fosse, però, tutto questo non sarebbe altro che il più grande inganno della storia. E vita, e morte, e amore non sarebbero altro che a loro volta un inganno dell'intelletto umano per addolcire l'esistenza stessa. Ma se anche questi prodotti di fantasia vengono ignorati, che speranza c'è per l'umanità? È forse l'inganno stesso a tenerla in piedi?
ma in fondo, che mi importa? Gli è stato concesso il libero arbitrio, no? Se ciò che desiderano è celare se stessi e smarrirsi, facciano pure. La cosa non mi riguarda. Io non l'ho più, questo bisogno, perché muoio ogni attimo. Io. E rinasco nuovo e senza ricordi, vivo e intero, non più in me, ma in ogni cosa fuori.